fate ingresso nella macelleria di Franco, dove verranno presentate alcune specialità. Buongiorno, io sono Di Franco Sebastiano, il figlio del titolare. A parte le carni, che comunque vengono sempre dai nostri allevamenti, possiamo trovare i salumi di suino nero, una delle peculiarità appunto della zona, che sono prodotti da noi, proprio dall'allevamento del suino alla lavorazione delle carni, nonché alla trasformazione e tutto. E qua troviamo su questo tagliere, a partire da sinistra, l'arista di suino nero, salamino al pistacchio e classico, pancetta e la classica salsiccia secca, che è, diciamo, il nostro cavallo di battaglia. Poi, mentre qua troviamo un prosciutto crudo di suino nero che, nonostante il piede, comunque è disossato. Proprio la genuinità è il punto di forza della nostra macelleria, che comunque è nata nel 79 e già siamo alla terza generazione. La gratificazione più grande è la genuinità, il prodotto che riescono a trovare i nostri clienti qua, e quindi anche ricordare i sapori di una volta, ecco. Io sono innamorato di questo paese, perché ho deciso di restare qua, quindi se no andavo altrove. E molti prodotti vengono anche portati fuori dai nostri clienti, specialmente d'estate, quando vengono a trovare i propri cari o comunque a passare una vacanza. Poi mettiamo i prodotti sotto vuoto e quindi li portano anche al proprio paese, ecco. Qua stiamo legando la salsiccia, che poi successivamente verrà messa nello stagionatore per essiccare e diventare come questa che abbiamo visto nel tagliere, quindi salsiccia secca. Il lavoro è tutto fatto manuale. E successivamente avviene la stagionatura, che è di circa 15 giorni per questa pezzatura. Poi logicamente più grosso è il calibro, più aumentano il periodo di stagionatura. Questo è il prosciutto di suino nero, questo è un cosciotto, come lo vediamo già l'ha stagionato. Questo qua è disossato, ora è sotto sale, c'è la salagione, quindi viene massaggiato ogni giorno per 15 giorni, poi viene cucito e messo a stagionare per 6 mesi. Dopo 6 mesi abbiamo il prosciutto pronto.